Giovanni Colonna, ho percorso i tuoi sentieri, dedicato all'amica poetessa Laura Chiarina. Ho percorso una scia di luce, lasciata dal pagliore del tuo essere donna, mentre ti incamminavi pensierosa, pronta ad imprimere storici poemi in fiore, aliti d'amore in amore, stupendo verseggiare chi i cigni accompagnavano con i loro gorghecci di innamorati, un fiume di abbondanza di giorno in giorno, ove in perituri versi hanno donato cibo alle menti senza più cuore, un lungo sentiero che vide e vede esplodere soavi note d'amore, tra sudati sofferenza, dolore, passione, fiume che tracima per l'amor profuso dalla tua anima, terra di artisti, acque che è descorganti da una sorgente pura, sorgivo di vita, mi son dissetato per tornare a rivivere l'amore, amor mio.